Scrivo, così mi distracco un po', e siccome sei molto lontano, più forte ti scriverò. Da quando sei partito c'è una grossa novità, pom pom pom, la nuova è che è finita ormai, ma qualcosa ancora qui non va, si esce poco la sera, compreso quando è festa. Esce il cammino dei sacchi di sabbia, di brona alla finestra, e si farà l'amore per intere settimane, anche i pretri potranno sposarsi, ma soltanto a una certa età. Leo, on.